Siete emozionati? Tantissimo You told me how proud you were, but I walked away If only I knew what I thought you'd do I would hold you in my arms I would take the pain away Thank you for what you've done Forgive all your mistakes There's nothing I couldn't do To hear your voice again Sometimes I wanna call you But I know you won't be there Oh, I'm sorry for Thank you for everything I just couldn't do And I've hurt myself If I had just one more day Yeah, yeah I would tell you I must have missed you Since you've been away Oh, it's dangerous So I'm blind To turn and turn back At time Ciao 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 proprio Ciao, ciao a tutti proprio Grazie Bravo, bravo, bravo Non sappiamo cosa dire Non sappiamo cosa dire Come ti chiami, scusa? Elisa, Elisa G in arte Elisa G, già la G in arte Senti, ma tu fai questo lavoro? Faccio la cantante solista, per lo più lavoro all'estero, non in Italia Quanti anni hai? Ne faccio 35 quest'anno La tua voce dimostra un'età che non ha età in realtà Una curiosità, ma che genere fai? Allora, io ho sempre lavorato nel settore pop dance Infatti, sai che ero sicuro? Senti, Elisa, ma perché allora sei venuta a The Voice e hai questa carriera? Perché l'Italia è sempre stata il mio sogno, la mia patria, è casa mia Purtroppo non ci sono mai Mi piacerebbe tantissimo poter avere un percorso anche qui Cantare per la mia gente, insomma Elisa, ma ci fai sentire qualcosa in italiano? Posso accompagnarti? No, vado io Sì! Il blu divento di blu Vai, ci sto Vai, gli amparo tutte le tastiere qua Le tastiere, le tastiere No, scherzo, vai Penso che un sogno così non ritorni mai più Oh yeah Mi dipingevo le mani e la faccia di blu Poi d'improvviso venivo dal vento rapito E incominciando a volare nel cielo infinito Volare Nel blu divento di blu Felice di stare qua giù Con voi Mia cara Mamma mia Io purtroppo so già che non Qualcosa mi dice Che non sceglierei nemmeno qui Però Cioè mi ha provato, sai Tu hai una voce che può fare veramente tanto, tanto Si può spaziare di genere Da una cosa magari anche moderna, dance Fino a una cosa iper romantica Però ti posso dire una cosa Tropical a cantare Non si fai mai giorno Tu devi scegliere quello che ami di più Non tutti i generi Fai quello che ti senti Lei lo sa già quello che vuole Per la sua Pensaci bene Aspetta, stai calma Non essere avventata Aspetta Aspetta Non ti pentire di quello che stai pensando Giuro Riflettici C'è solo una scelta buona So dove voglio andare So dove voglio arrivare E so esattamente cosa mi piace e cosa mi piacerebbe fare E quindi Scelgo Gigi Dai Gigi, Gigi Bravo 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 Faremo una cosa meravigliosa Grazie Ho lo strumento Grazie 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 a me di cuore Grazie Trilani brava comunque Grazie E Gigi Sarà capace di tirar fuori da te Il top Ciao a tutti Grazie Elisa Ci vediamo presto Ciao Grazie per avermi scelto Senti Elisa Veramente complimenti Guarda Sono felicissima Perché È vero Hai ragione Molte volte Nemo profeta in patria Si è successo in tutto il mondo È in Italia Ci proviamo E adesso è arrivato Partiamo Vai Vai Partiamo Lucina Grazie a tutti.